Dante Alighieri, La Divina Commedia, Canto Quinto dell'Inferno Così, discesi del cerchio primaio, giù nel secondo, Che men loco cinghie, e tanto più dolor che pugni a guaio, Staviminos, orribilmente, e ringhia, E samina le colpe nell'intrata giudica e manda, secondo Cavvinghia. Dico, che quando l'anima mai nata, Divien dinanzi tutta si confessa, E quel conoscitor delle peccata, Vede qual loco d'inferno è da essa, Cignesi con la coda, tante volte, Quantunque gradi vuol che giù sia messa. Sempre dinanzi a lui ne stanno molte, Vanno a vicenda ciascuna al giudizio, Dicono e odono, e poi son giù volte. Oh, tu che vieni al doloroso ospizio, Disse Minos a me quando mi vide, Lasciando l'atto di cotanto uffizio, Guarda, com'entre di cui tu ti fide, Non ti inganni l'ampiezza dell'intrare. E il duca mio a lui, perché pur gride, Non impedirlo suo fatale andare, Vuolsi così colà dove si puote, Ciò che si vuole, e più non dimandare. Or incomincian le dolenti note a farmisi sentire, Or son venuto laddove molto pianto mi percuote. Io venne in loco, D'ogni luce muto, Che mughia come fa mar per tempesta, Se da contrari venti è combattuto. La bufera infernale, Che mai non resta, Mena gli spiriti con la sua rapina, Voltando e percotendo li molesta. Quando giungon, Davanti alla ruina, Quivi le strida, Il compianto, il lamento, Bestemmian quivi la virtù divina. Intesi, Che a così fatto tormento, Enno dannati i peccatori carnali, Che la ragion sottomettono al talento. E come gli stornei ne portan l'ali, Nel freddo tempo a schiera larga e piena, Così quel fiato li spirti mali, Di qua, di là, di giù, di su li mena. Nulla speranza li conforta mai, Non che di posa, Ma di minor pena. E come i grum van cantando l'orlai, Facendo in aere di sé lunga riga, Così vidio venir traendo guai, Ombre portate dalla detta briga, Per chi di sì, Maestro, Chi son quelle genti Che l'aura nera si gastiga? La prima di color, Di cui novelle tu boh saper, Mi disse quelli a lotta, Fu imperadrice di molte favelle. Avvizio di lussuria fu sì rotta, Che libido, Fellecito in sua legge Per torre il biasmo In che era condotta. E lei, Semiramis, Di cui si legge Che succedette a Nino E fu sua sposa. Tenne la terra Che il soldan corregge. L'altra, Ecco lei che s'ancise amorosa, E ruppe fede al cener di Sicheo, Poi, Ecleopatras, Lussuriosa. Elena, Vedi, Per cui tanto reo Tempo si volse, E vedi il grande Achille Che con amore Al fin combatteo. Vedi, Paris Tristano, E più di mille ombre Mostròmi Indominòmi a dito Camorti nostra vita Di partille. Poscia, Chi o ebbi il mio dottore Odito nomar Le donne antiche cavalieri, Pietà mi giunse E fui quasi smarrito. I cominciai. Poeta, Volentieri Parlerei a quei due Che insieme vanno E paion si al vento Esser leggeri. Ed egli a me Vedrai Quando saranno più presso a noi E tu a loro li priega Per quell'amor che i mena Ed ei verranno. Si tosto Come il vento a noi li piega Mossi la voce. Oh, Anime affannate, Venite a noi parlare S'altri non niega Quali colombe Dal desio chiamate Con l'ali alzate Ferme al dolce nido Vengon Per l'aere Dal voler portate Cotali uscir Della schiera Oveddido A noi Venendo per l'aere maligno Si forte fu L'affettuoso grido O animal grazioso e benigno Vennata fui sulla marina Dove il po' Discende Per avere pace Con i seguaci suoi Amor Calcòr gentì E ratto S'apprende Prese costui Della bella persona Che mi fu tolta E il modo Ancor M'offende Amor Cannullo amato Amor Perdona Mi prese del costui Piacersi Forte Che come vedi Ancor Non m'abbandona Amor Condusse noi Ad una morte Caina Attende Chi a vita Ci spense Queste parole Dall'or Ci fur porte Quando io Intesi Quell'anime Offense Chinai il viso E tanto Il tenni Basso Finché il poeta Mi disse Che Pense Quando risposi Cominciai Oh lasso Quanti dolci pensier Quanto desio Meno costoro Al doloroso passo Poi mi rivolsi a loro E parla io E cominciai Francesca I tuoi martiri A lagrimarmi Fanno tristo E pio Ma dimmi Al tempo Di dolci sospiri A che Come concedete amore Che conosceste I dubbiosi desiri E quella a me Nessun maggior dolore Che ricordarsi Nel tempo Felice Nella miseria E ciò Salto Dottore Ma sa Conoscer La prima Radice Del nostro Amore Tu hai Cotanto Affetto Dirò Come colui Che piagna E dice Noi Leggivamo Un giorno Per diletto Di l'ancillotto Come amor Lo strinse Soli Eravamo E senza Alcun Sospetto Per più Fiate Gli occhi Ci sospinse Quella lettura E scolorocci Il viso Ma solo Un punto Fu quel Che ci vinse Quando Leggemmo Il disiato Riso Essere Basciato Adaccotando Amante Questi Che mai Da me Non fia Diviso La bocca Mi basciò Tutto Tremante Galeotto Fu il libro E chi lo Scrisse Quel giorno Più Non vi Leggemmo Avante Mentre Che l'uno Spirto Questo Disse L'altro Piangea Sì Che di Pietà De io Venni Men così Com'io Morisse E Caddi Come Corpo Morto Cade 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 Cade